immaginate dunque la notte immaginate la notte immaginate vedete che cosa deve essere profondità e frescura in quest'angolo immaginate vedete che cos'è occhi aperti gli occhi sempre da sempre aperti in queste tenebre dapprima impenetrabili dunque vedete che cosa immaginate guardate che cos'è adesso nonostante che per esempio l'ombra copra tutta la piazza ma essa si rischiara alla fine si alza e la notte si colora lassù di viola e di azzurro vivo e di bianco insomma inesplicabili e notate le frange vaporose più pallide che passano sui muri intorno e allora stavolta quale realtà subito immaginate certamente il vento che si mescola la pioggia al freddo con violenza e all'oscurità adesso il vento soffia affolate il vento la pioggia tutto soffia a raffiche poi qui un tremito qui un colpo scuote tutto e tutto è fermo allora sospeso si ferma è fermo un istante e sta in attesa ma che c'è altrove domanda eppure non era non era niente quello che già ha avuto luogo quello che è dimenticato è là e i rumori sono gli stessi qui all'infinito lontanissimo sussistono e si confondono si alternano e durano sempre e mai non finiscono mai di passare sul ponte sopra la località il fiume le abitazioni e gli uomini dentro le strade che cosa c'è scritto per viverci quando non c'è nessuno e passano più vicino sulla strada e dappertutto anche agli incroci dentro le strade il tempo passa in fondo a quest'angolo di terra e poi tutto scompare sibila la luce naturale viene meno le tende si sono scostate le nuvole le nuvole si sono scostate aperte il rumore dell'aria cresce brontola il vetro vibra l'umidità penetra nel legno spugnoso gli alberi sono nascosti non si vede più il cielo se esiste gli alberi alte perti che sostengono le liane grigie dove camminare dove andare nella vegetazione fradice avanzare tra i tronchi marci caduti che si disfano dove sono caduti dove perdono il loro peso tra i rami che si spezzano e restano impigliati in alto si vedono tra gli alberi le rocce e i mucchi di sassi i rumori riprendono non smettono più lontano i cespugli formano un mondo estraneo ostile inesplorato un mondo e la terra gira la camera è mal chiusa tutta a vetri perduta la camera e silenziosa isolata al centro